Vedremo anche le scelte tattiche dei Fantini, dovrebbe essere tutto pronto agli ordini per lo starter. Subito Michael Harris precede il Secret City che all'esterno Just a Runaway in quarta posizione Island Breeze con vicino Sunshine Horse in coda Brema. Una volta davanti Socitango riprende in mano Secret City e non lo perde di vista in terza posizione Just a Runaway che procede Island Breeze con di fuori Sunshine Horse ed in coda Brema allungano i due davanti. Attenzione Socitango e Secret City in allungo da Just a Runaway che procede Island Breeze con di fuori Sunshine Horse in coda Brema. Socitango sta scappando da Secret City e Just a Runaway che anticipa il tentativo dal lontano di Sunshine Horse e Brema all'interno di Island Breeze. Alla frusta Socitango per respingere Secret City, Just a Runaway, Sunshine Horse e Island Breeze. Socitango è ancora in vantaggio, sta scappando da Sacred City, da Just a Runaway e da Sunshine Horse. Nel finale Socitango se ne va da Sacred City e da Sunshine Horse. Due, quattro, tre, improbabile ordine arrivo. Michael Arras, Socitango che se ne va da un capo all'altro a vincere questa prova. Terza corsa della giornata, secondo Sacred City per il terzo. Sunshine Horse, due, quattro, tre.